l'intervento del maestro Pio Calderocchi, che appunto sarà tradotto dalla dottoressa Kamamoto Yumiko. In questi giorni di corso in realtà è stato sempre affiancato da Irene Carlino, che avete sentito prima citata proprio per poter dialogare con i discepoli. Quindi invito al tavolo il maestro Pio. Buongiorno a tutti, sono venuto da Kyoto, mi chiamo Hiroki Kiyokawa. まずですね、このベネト州をはじめですね、イタリアの方々がこれだけ日本のその工芸、古いものに対してですね、現代技術に対してすごい関心を持っていただいている、すごい興味を持っていただいている、そこに私はすごく感銘を受けています。Ecco, innanzitutto io sono molto sorpreso e veramente mi è piaciuto molto questo, perché non solo nel Veneto ma tutto in Italia tante persone sono interessate al nostro artigianato giapponese. 先ほどね、彼女との、先週月曜日ですかね、バチカンでちょっとお会いもしたんですけれども、もう素晴らしいその日本の文化財をですね、たくさんイタリア中で扱ってくださっている、バチカンでも扱ってくださっている、そこに、イタリアの人たちが本当にそれを守ろうとしてくださっている、そこも本当に感銘を受けてですね、今回の取り組みが実現しました。 Adesso ho sentito i vari interventi, anche per esempio con la dottoressa Relivieri, ci siamo visti al Vaticano e ci ha fatto anche vedere tutti i lavori che sono stati svolti, e non solo questi, anche io ho saputo che dappertutto in Italia così tante persone si stanno occupando per conservare questa arte giapponese, e veramente questo sono molto impressionata e veramente sono anche contento. 特にね、その彼とね、息子さん、彼女と2人が、2年前ですかね、一緒にこう情熱を大きく沸かしていただいてですね、今回の取り組みになって、それもすごく感謝しております。 vorrei anche ringraziare la dottoressa Boscolo e Ravagna, e che da 2 anni che voi avete cercato di proprio organizzare questa settimana, e veramente sono molto lieto di essere qui con la loro aiuto. ここでですね、まず私のちょっと少しだけ自己紹介をします。 Vorrei presentarmi un po', se vorrei parlare un po' di me, ve lo faccio. この漆の仕事についてですね、私は今年で50年目になります。 Io con l'H Urushi sto lavorando da 50 anni. 10年前まで、その文化財の修復をはじめですね、いろんな神社仏閣、お寺だとか神社、そして一般の方々の漆器ですね、漆のものの修理だとか新しいものを作る、そういう仕事についていました。 Fino a 10 anni fa io mi sono occupato delle restauri delle beni culturali giapponesi che sono conservati nei vari templi oppure vari collezioni privati, e poi anche facevo delle nuove opere, sempre dell'H Urushi. 特にその10年前までですね、40年間、その文化財ですね、の修復、それは150年前、200年前の江戸時代のものを修復することが多かったです。 E soprattutto per i restauri dei beni culturali mi sono occupato principalmente di tutte quelle opere d'arte dell'H del periodo Edo. その昔の江戸時代のものを150年、200年の未来に送るバトン役としての仕事でした。 Ecco, queste tutte opere del periodo Edo che risalgono circa 150-200 anni fa. Io adesso questo è il mio ruolo, io penso di avere una specie di ponte per poter tramandare tutto questo, per mandare ancora altri 150-200 anni tutte queste opere. 江戸時代のね、その当時の技術者たちのですね、ノウハウだとか精神性、それをこう40年間見てきました。
Ecco, io durante diciamo, questi 40 anni di lavoro io ho studiato le tecniche che avevano diciamo, tutti diciamo, artisti del periodo Edo e anche la loro spiritualità. そこで大きなことに気づきましたね。 Ecco, poi mi sono accorta di una cosa molto importante. その当時の道具、材料、その技術力、それが全てなくなってきてるんだということに気づきました。 Ecco perché oggi come oggi noi stiamo perdendo tutti quello che avevano, tecniche, attrezzature, eccetera, quelli che usavano nel periodo di Edo. Noi stiamo adesso qui perdendo. 特にこの100年ですね、この100年で、新しい技術ですね、新しい文化がすごい進む中、どんどん古い良きものがなくなっていっているということに気づきました。 Soprattutto negli ultimi 100 anni sono nate tantissime nuove tecnologie, tecniche, culture proprio in velocità molto veloce e quindi noi anche nello stesso momento stiamo perdendo anche le cose belle di una volta. それはね、いつの時代にも起こっていたことだと思ってます。 Ecco, questo sicuramente non è soltanto di oggi che sta succedendo, ma nel passato degli anni, nella storia, è sempre questo forse ripetuto. だけどここに来て、すごく僕はそこに危機感を持ちました。 Però adesso io mi sentivo molto pericolo di questo andamento, un po' questa tendenza della oggi come oggi. AI や IT たちでね、新しい世の中をどんどんスピードを増して作ろうとする中、私たちのような古典的な感性だとか古典的な技術力、古典的なものづくりの基本ですね、その素数がなくなっていくことにすごく危機感を持ちます。 Ecco, adesso noi chiamiamole intelligenza artificiale oppure information technology, tantissime nuove cose che stanno facendo e la gente sta cercando di fare nuovo mondo e quindi un po' come noi che diciamo stiamo lavorando con il passato, che abbiamo un po' del tecnico per pensieri molto classiche e in pratica mi sentivo diciamo pericolo di forse di essere estinto. ただ単にですね、古いものを保存するということだけではなくてですね、私たち人間が持っているその根本みたいなものも、なくしてはならないと思いましたですね。 Ecco, io non sto parlando soltanto di diciamo, conservare le cose vecchie o antiche, ma noi non dobbiamo dimenticare quello che noi abbiamo nel cuore, diciamo, nelle basi dell'essere umano che noi non dobbiamo perdere. 石油製品ですね、私たちも毎日のように使います。それは当たり前のように私も使っています。 Ecco, sono tantissimi oggetti che usiamo ogni giorno come quelli che derivati dai petroli, come appunto questo petrolio. 大切なのはね、先ほどから皆さんがね発表してくださっているその文化的なものっていうのは全て自然素材からできているということですね。 Ecco, però noi adesso anche stamattina abbiamo sentito diversi interventi e tutto quello che diciamo della arte, belle cose, derivano dalle diciamo materiali naturali. 全てがこの星に戻すことができます。 Ecco, quindi sono naturali, quindi possono anche tornare tutto alla nostra terra. だけどなかなかこの星にね戻せないものもねたくさん私たちは使っています。 Però noi non solo le cose naturali, ma purtroppo stiamo utilizzando tante cose che non possiamo fare tornare alla terra. そのバランスをもう少し良いバランスで未来づくりをしたいなと考えました。 Ecco, qui forse dobbiamo pensare bene, bilanciare bene tra due cose. Se possiamo, abbiamo bisogno delle anche cose molto nuove, tecniche, eccetera, però non dobbiamo dimenticare le cose naturali che derivano. Quindi dobbiamo proprio bilanciare tra queste due per costruire il nuovo futuro. そのことをですね、こういうここを集める専門家の方たちだけではなくて一般の人たちに広めたいと思います。 それが10年前です。 Ecco, 10 anni fa proprio questa idea qui io volevo diffondere a tante persone, non solo agli esperti dei restauri o storici oppure esperti della arte, ma anche per tutte le persone.
文化財修復をやりながら10年前から金継ぎというその一般的な、ね、生活の中にある修復を専門としました。Ecco così iniziato di fare proprio anche restauro kintsugi da 10 anni, perché oltre diciamo conservare e restaurare beni culturali, ecco questo è anche molto importante, ma io per diffondere questa mia idea ho pensato che fosse diciamo importante di iniziare qualcosa degli oggetti quotidiani. 自分の生活にあるものを壊れたものを自分の手で自然素材で生活にまた戻して修理をして生活に戻してあげるそのことを一般に広めようとします。Ecco, quindi io volevo diciamo diffondere l'idea di quello che noi stiamo usando ogni giorno, se si rompe restauriamo noi e poi di continuare a utilizzare. Ecco, questo è diciamo da 10 anni che sto cercando di fare. 一部の人だけではなくてですね、幅広く、多くの人にその自然素材で修理をして、生活にもう一度戻すこと、昔ながらの工法を、維持していくこと、このことを伝えようとしました。Ecco, utilizzando anche questi materiali naturali che noi troviamo, infatti utilizzeremo per restaurare in modo da poter sempre diciamo, fare tornare lentamente alla terra. Ecco, questo è che secondo me era molto importante, anche oltre ai beni culturali, ma anche di restaurare oggetti quotidiani e così noi anche sappiamo di che cosa stiamo usando e che cosa faremo. そのことが今皆さんがね取り組んでおられるそのプロジェクトに大きくその力取りになると思っています。 Ecco, questa idea sicuramente farà il supporto anche del vostro progetto che state portando avanti. 一般の人たちにより多く理解をしてもらうということですね。 Ecco, importante è non lasciamo semplicemente questo restauro tra gli esperti, ma fare più diffondere a tutte le persone questa idea. まあ、イタリアだけではなく世界中にその古いもの、文化財として残していきたいものは、ねたくさんあるはず。 Non solo in Italia, ma nel mondo ci sono così tante cose che vogliamo conservare come beni culturali. それを現実化するにはたくさんの時間とたくさんの人材が必要です。 Ecco, per realizzare, diciamo, mantenere, conservare, ovviamente abbiamo grandi risorse sia diciamo di persone che anche tempo. このプロジェクトに関わる人たち、修復に関わる人たちがもっともっとたくさんいなければ現実的には不可能な状態になっています。 Ecco, quindi anche diciamo, avremo bisogno di tante persone che partecipino diciamo, a questo vostro progetto in modo da poter portare avanti. これからの修復事業、これは世界中に言えることですけども、一部の人たちだけでやるべきではないと思っています。 Ecco, attività di restauro non è soltanto per gli esperti, ma diciamo, deve essere molto più diffusa. いろんな役割を負担していただいて、やはり多くの人たちで一緒にそれを現実化していかなければならない。 Potrebbe esserci tanti ruoli e quindi importante è di lavorare tutti insieme di varie competenze così per poter diciamo, restaurare bene per il futuro. 今回のね、この取り組みは私はスタートだと思っています。 Ecco, questa diciamo settimana che noi abbiamo iniziato è proprio questo il punto di partenza. こういう若い人たちにもね、それをどんどん広めて、本当に修復に携わる人たちをね、もっともっとたくさん増やさなければならない。 Ecco, io vorrei che anche, quindi anche vedo alcuni giovani partecipanti e vorrei che anche tanti diciamo, che interessino di questo lavoro di restauro e che diventino restauratori per poter portare avanti questo progetto. そうですね、だから彼女たちが、メインプロデューサーになってですね、それを現実にしてくれるのを楽しみにしています。 Ecco, quindi io spero che diciamo, tutte le adesso esperti che diventano diciamo, per introdurre diciamo, questo progetto ai giovani e io vorrei tanto vedere diciamo, partecipare diverse persone, diverse generazioni. 僕のこの50年の経験を使っていただけるんだったらいつでもお手伝いしますのでまたよろしくお願いいたします。 Ecco, se posso essere di aiuto con la mia esperienza di 50 anni, sono volentieri che quindi io vengo volentieri anche di nuovo qui
grazie mille. それでですね、僕のプロフィールカードをですね、ここに置いとこうかな、置いとくので、QR コードでね、読んでいただけるようにしてあるので、よかったら取りに来てください。 Adesso io vi lascio qui il mio, diciamo, bigliettino di visita con codice QR e se qualcuno è interessato delle mie attività eventualmente prendete adesso la carta che lascio qui e la così diciamo un po' conoscete, potete conoscermi. それとね、先週、この5日間ですけど、僕と一緒にね、修復の授業を受けてくださった10人のね、生徒さん、今日もお見せくださってますので、本当にありがとうございます。 Ecco, poi vorrei ringraziare i partecipanti del mio corso di 5 giorni di questa settimana e veramente è stato molto, diciamo, bello lavorare con voi, grazie mille. その機会を作っていただいたね、ごスコルさん、そして、東野さん、本当にありがとう。 E poi ovviamente anche vorrei ringraziarvi perché ci ha dato questa occasione di poter lavorare con voi. そこへ、応援してくださったね、ベネトシの皆様、そしてイタリアの皆様、本当にありがとうございます。 E vorrei tanto ringraziare tutti i veneti e anche gli italiani che mi avete invitato. こんな日本人もいますんでね、いつでも声をかけてください。 Ecco, quindi io sono molto lieto di esservi di aiuto. Sì. どうもありがとうございます。 Grazie mille oggi. Ringraziamo il maestro, questa settimana di corso è stato un momento di confronto proprio anche tra tecniche e materiali diversi. Il maestro parlava appunto di materiali naturali, abbiamo sentito oggi parlare di materiali sintetici, che sono materiali che vengono studiati e che si utilizzano nel restauro qui in Europa e dunque diciamo è stato proprio un momento di confronto, di dialogo, quindi credo che poi questa riflessione insomma maturerà ecco, in diverse direzioni. E i tempi sono un pochino stretti, vi ringrazio della pazienza, c'è giusto un quarto d'ora per qualche domanda, i relatori sono ancora in sala a disposizione, quindi ecco se qualcuno ha curiosità, domande, ben venga.